Bene, ciao a tutti quanti voi che siete qui questa sera. Un saluto al Salento. Sono Fabrizio Tavernelli e sono felice di essere anche questa volta partecipe di questo nuovo progetto orchestrato da Roberto Molle, che saluto con affetto, perdonami, lui sai perché. Ci tenevo comunque ad essere qui questa sera insieme a tanti scrittori, poeti, critici musicali e musicisti che hanno reinterpretato, che hanno dato una loro lettura delle vicende della vita e della poetica di Ian Curtis. Come sapete, Ian Curtis se n'è andato anche molto presto, lasciando però un'eredità molto densa, molto importante e due dischi fondamentali nella storia del post-punk internazionale. In particolare ricorrono in questo progetto che si chiama Nessun perduto amore, ricorrono anche delle date, quella del 15 luglio, che è la data di nascita dello stesso Ian Curtis, e quella del 18 luglio, che è la ricorrenza dei 40 anni dell'uscita del disco postumo dell'eredità dell'epitafio che ha lasciato Ian Curtis, ovvero il monumento, l'album intitolato Closer. Proprio a proposito di questa sonorità, ho cercato di ritornare con il brano Dissezionami, che è parte del CD del libro Nessun perduto amore. Ho cercato di ritornare ai suoni di cui mi sono abbeverato tra il finire degli anni 70 e gli anni 80, quindi il capisaldo del post-punk come Closer. E il brano che vi presento lo presento questa sera insieme al gruppo, al complesso, al gruppo che suona con me da diversi anni. Abbiamo Marco Santarello alla chitarra, Lorenzo Lusvardi alla batteria, Marco Tirelli al basso e Alessandro De Nito al sintetizzatore. Quindi noi vi suoniamo ora questa dissezione. Mi ancora una volta un saluto, un grazie per l'invito, un saluto a tutti quanti e spero in nuovi ennesimi progetti, come sono stati anche il tributo a Nick Drake da parte di Roberto Molle e di tutta, diciamo, quella schiera di persone che riesce a coinvolgere ogni volta creando questi progetti eclettici come appunto Nessun perduto amore. Il brano che vi facciamo è Dissezionami. Ciao a tutti, grazie e viva il Salento! Dissezionami, dissezionami, dissezionami.